Le giovani coppie del dopoguerra pranzavano in spazi triangolari in appartamenti vicini alla fiera. I vetri avevano cerchi alle tendine, i mobili erano lineari, con pochi libri. L'invitato che aveva portato del Chianti, bevevamo in bicchieri di vetro verde, era il primo siciliano della mia vita. Noi eravamo il suo modello di sviluppo. Ricordi quel pomeriggio di giugno, Zunette della terrazza di B, improvvisa, diruppe la pioggia mentre nel cielo di piombo fioriva la mongolfiera del comandante G. Non era comandante G e col suo maglione a duple fas si prendeva dei grandi raffreddori, diceva sternuto sempre tre volte di fila. Non aveva equipaggio G, era un uomo che si staccava da terra, ma un giorno ti invitò a salire in pallone. Tu sventolavi tra cielo e terra, ricordi il tuo cappello di paglia col nastro rosso da gondoliere? Non li ho più visti. Perché non io lungo la strada, almeno fino al passaggio a livello, tra i lilla delle ville della valle del Tanaro, le mie figlie per mano, le scarpe bianche di cuoio, la cintura al buco più largo, perché non io dopo pranzo la sera? Queste erano alcune poesie di Luciano Erba, nato a Milano nel 1922, morto nel 2010. È stato un poeta, critico letterario e titolare di letteratura francese all'Università di Padova. Si è dedicato soprattutto allo studio dei poeti francesi del 600 e del 900, che ha anche tradotto la sua prima raccolta, Linea K, è del 1951, poi seguirono Il Bel Paese nel 55, Il Prete di Rattana nel 59, Il Male Minore nel 60 e molti altri libri. Luciano Erba si colloca in quella linea lombarda che Luciano Anceschi cercò di identificare nell'omonima antologia del 1952, in quell'esperienza letteraria legata al mondo della borghesia lombarda e della civiltà industriale in cui sono calati i poeti del cosiddetto Lake District, Como, Varese, Luino. Si tratta di un humus culturale profondamente segnato da una vena realistica e pratica, variamente articolata e risolta in termini ironico-fantastici, tali da tradurre in poesia la messa a fuoco oggettiva, in allusione e in ragguaglio marginale e distratto. Nella poesia di Erba, che è sempre regolata su un ordine metrico rigoroso, anche se dissimulato, l'andamento discorsivo, lasciato al suo continuum, si impenna a tratti in elevazioni di tono. Questo scrive Luciano Anceschi di Luciano Erba. Buon intervallo a tutti da Antonio Sixto.